L'arbitro non si sincera insomma No, che cazzo ne frega lui L'è stato chiamato, guarda che è un incontro difficile Erano botte da orbi, armi No Si gira il dottore, pam, e gliela tira con questo destro Gli fa vedere come si tirano i pugni Eccolo lì Pam Bella lì il dottore, cattiveria dottor G E' venuto così a cercare degli oggetti da fami del male Secondo me è in mente qualche arma in particolare La dirigenza ne me si fa cagare comunque sia Perché un tempo quando cercavano la roba c'è L'ha presa arrugginita Una bella sedia arrugginita Ce lo vuole far ammalare La nostra presa è una sedia tetano La sedia del tetano Magari non lo uccide ma almeno il tetano ce lo vogliamo prendere Esatto Questo è hardcore Armi batteriologiche Giustamente è un dottore E giustamente Vabbè opera l'altro punto Caccia un biscotti Cosa sarebbe Sarebbe fighissimo Sarebbe fighissimo veramente Aiuto aiuto Sono pieno di cavi Non c'è più niente Sei sui cavi? Eccolo Eccolo Oh Dropping sulla sedia Dolore, dolore, dolore tantissimo Lo fa sedere Dai dottore Dai dottore Dai dottore Dai dottore È andato via l'audio un attimo Dai dottore Dottore tu E boom No non lo ha avviato Lo sta massacrando E la lascia lì La manda a rapalle Sta sezionando le vertebre con la sedia Sono molto provati Ti fa molto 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 calda Tirati su sta dicendo Lo sta chiamando Tirati su Ricordiamoci che è agosto e domenica Noi siamo qui Non c'è che stralmare A provare Che ori carana del tuo dallo Così E' sempre più acrobatico il soldato Due E Doc G non ci sta Signori Voglio un applauso per Doc G Il miglior volante L'unanimità Il pubblico è muto Eccolo BAM Il suo stra leg drop Eccolo Dio Uno Due E poi Due Ci sta Dio Non ci sta Dice vaffanculo Io ancora lo voglio Nemesi è una pippa Adesso alzati E spaccagli il culo Lo rialza Ti vince Thunder Soldier Nemesi A tutte le cinture Uh guardate che ha fatto Missione spettacolo Questa deve fare molto male Dai Dottore Culla Una Due Esce La velocità Non vedeva l'ora Ah dice Grande altro E con Loc si viene da parte di Doc G Sì dottore Sì Chissà come ne uscirà Stavolta Thunder Soldier Dai pesa 15 grammi Ti prego Trascinano al centro E faccio lo respect Grandissimo Doc G Sì dottore Sì vogliamo sentirlo gridare Vogliamo sentirle urlo di dolore No e dai no No Godo tantissimo Ne parlava di armi batteriologiche No Dottor Gino Si rialzerà Ma una farfata Perde anche tempo ad allacciarla Ma spocchiosissimo proprio Sì sì papà Mi allaccio la scarpa Mi allaccio la scarpa Mi faccio un balletto Il caffè no Beh che non ce n'è più Grazie Eh pigliatico pigliatron Che comanda L'altro il mio commentatore di prima Ma ha detto Che praticamente Hanno affatto Boh Che io faccio Se c'è Viene all'angolo Tu ne sapevi qualcosa No Tanti sapevo che c'era gente Che stava Addirittura rimezzato Close line Lo cuzza Bam Double under Ne cazzo dico Double under DT Spettacolo Il pubblico apprezza Il nostro soldatino Eh ma Eccolo Ci vuole Eccolo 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 Che il soldato E lo Sta facendo il suo Lo rigira E lo rimimpie di pugni Per dei sensi Un attimo Però due tre decenni Non si è fermato un attimo Il soldato No no Che povera Una fila atomica Ha messato da qualche parte Ah i nostri vassoi Un vassoio Stanno per volare Dei tegami Boh Gli tegami Della Tumaia E' volato sulla fronte E boom E la Tumaco pisce ancora Godo E boom Gli va il soldato Boom No aia Aia Arbitro è valido questo? Direbbe Jolly Dan In ogni caso Faccio Di nuovo fuori Cosa fa? Cosa fa? Cosa fa facendo? Zappa Arranca le protezioni Da sotto il rinco Io tiro a caso Ma sta per prendere una tavola Quanto mi secca Per esempio Per la gioia di BBK Ma per la gioia sua Dai Per la gioia del pubblico Sì dai Thunder Lo sta posizionando Cosa vorrà fare? Banzai No Fa un attacco suicida Il soldato Sembrerebbe quasi un mezzo Kawabonga Basta Votate la vostra Kawabonga preferita Non esiste la Kawabonga Come la neve Parte Parte Wow Signori Cosa ha fatto questo soldier? Lo vedo male il dottore Verrà assunto da un'impresa edilizia Il prima possibile Per la sua rapidità Su qualsiasi tipo di ponteggio E il doom sulla terza corda? Il presidio è Thunder soldier Vi abbattiamo le case All'agdropper Cross body All'aterno No No dottore Lo dico con te Mani nei capelli appena cresciuti Cazzottoni in faccia Rock and roll E quei tuoi Eccetera Eccetera Uno Due Uh uh Ho sudato veramente caldo Quindi ho sudato e basta Dottor G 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 Eccolo lì Eccolo lì Eccolo Eccolo in Buster spaventosa Dai schienalo Amico mio però Parlate dottor E' veramente provatissimo Comunque Non lo vuole Lo vuole proprio finire Arroganza Dottor G Lo vuole distruggere Lo ricarica Di nuovo Koala Koala No Se lo porta come un bimbino Lo porta a nanna Cici Gli rimbocca le coperte all'angolo Eccola lì Vai con la koala No S'arranca Come un cucciolo di koala E' una koala headlock Si Ah no ma lo stava C'è è una koala headlock Ah non ho capito Una bella sega Eccola qui Mamma mia Questa dottore E' la schiena E' finita Uno Due E tre No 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 Non è finita Finchè non è finita Diceva Zeo Infatti ha fatto la fine che ha fatto E' tornato a poggiare Eccolo lì Dai dottore Ma noi non svenire E' stanchissimo ragazzi Guardo Guardo Ci penso E poi Non svenire Ha preso più botte che la tenta l'arca Ha preso più botte dell'orso Ricame Sì ci ciò che ha la power Guarda come se lo porta in giro Vai doc Androppe Sì E ora chiudilo doc Chiudilo E' dottor house è con te dottore Dai Quindi finirai zoppi Dottore Che penso di dottor house No lui non puoi finire zoppi E' già il bastone Eccola Eccola Lui è il bastone di dottor house Mutilation Mutilation del dottore Dolore assurdo Corde lì che non servono Eccetera eccetera E' finita Ma tu c'è il ciro Povero E' come sentire un gatto Un gatto in calore Ma sei un babbo dottore Il dottore ha fatto una caffella Top twist of fate E' finita E' finita E' finita E' finita Due E allo No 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 Due No ricordiamo che è due signori Avete notato il tuffo dell'arbitro Per contare Guarda se tu fai due tipo Inquadio sono in te qua Sembra che fai il terzo dito Io gli pianterei un ombrellone lì E gli porterei da bere Così Che belli che sono Sono morto Ti sono accoccolati Spegnito Il dottore ha appoggiato Questo soldato Spegnito Ha dato veramente tutto Lasciamoli capire Cancella le prove Hanno persino dato quello che non avevano Dov'è la bucca? Dov'è la bucca? In questo match Dai Ma come sviene bene We trust in dottor G Come on Come direbbero i tuoi fratelli di colore Dai Dai Eccolo Come non detto Ubaigon Sì Signori Dio Io gli aspettavo Uno Due No Tre No Signore Mi piace dirlo Ha vinto il soldato Senza porcate È il nuovo campione A Roma Senza niente Senza porcate Senza niente di male Ma vai a casa Ma vai a cagare vai Ma vai a cagare vai Ma vai a cagare Vabbè Non ha ricordo Però è stato poco Un momento Sulla ricordo Che fai? Gliela sventola in faccia Ah guarda come gode Guarda Anche La tristezza Eccolo Eccolo che arriva A festeggiare il suo amicone Spaventosa In faccia di merda Ce l'hanno fatta E ora le Nemzi Hanno veramente tutto Hanno tutto Vabbè chiudiamo Andiamo a casa Abbiamo finito Questa tristissima scena Non abbiamo più niente da vedere Vediamo appuntamento Signori ci stiamo avvicinando Al Premian Event È quasi l'ora Premian Event Four chairs match Una stipulazione Muy particolare Scelta dal nostro Razor Per affrontare Il Ballbreaker Kid Da tra poco State lì Andate solo a bere Ciao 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 ragazzi